Stanno abbastanza lontane qua. Greci, poi lì c'è Castelfranco. Però si vede, peccati che sta la boschia, se no si vedrebbero poco poco lo parco San Leonardo di Faito, per una volta lo parco turistico. Quella è aria. Quella è. Montecalvo si vede la pittura. Quindi praticamente questa è ancora Campania qua. E là poi già in Puglia. C'è Puglia. C'è la parte di Puglia che si vede, quella collina in fondo qua e quella collina in fondo. Quella è Puglia.